Avete massacrato i miei servitori e profanato il mio santuario. Presto annegherete sotto l'ira delle maree. Non ci saranno altri sacrifici oggi, strega. Tornatene nell'abisso da cui provieni. Molto bene. Avete fatto la vostra scelta. L'aria che respirate ora, per voi, sarà l'ultima. Finalmente, abbiamo raggiunto il luogo della Prodo. Capo Guerra! Mentre eravate via, il vulcano ha eruttato. L'intera isola è iniziato ad affondare. Ma quanto ci vuole riparare le navi? Le riparazioni sono quasi terminate, Capo Guerra. Finitele in fretta allora. Stiamo per avere compagnia. Difendete le navi a ogni costo. Ehi, dove vanno gli altri? Vengono con voi? Diamoci da fare. L'ho cregato, Nogal. Sì. Per l'onore. Non abbiamo molto tempo. Io sono il Capo Guerra. Ndabu. Costruisci all'onore. Pronto a lavorare? C'è qualcosa da fare. Lavoro, lavoro. Sì. Per l'onore. C'è un modo per abbandonare l'isola. Ndabu. Quest'isola sta affondando. Veniamo con voi, compà. Per l'onore. Sì. Finito. Non posso così. Ho scelto completato. Costruisci all'onore. Pronto a lavorare. Siamo sotto attacco. Finito. Sì. Certo certosino. Ricerca completata. Posso farlo. Pronto a lavorare. Serve più legna. Pronto a lavorare. Pronto a lavorare. Ricerca completata. Finito. Cosa vuoi? Volentieri. Siamo sotto attacco! Kutch! Nessuno sopravviverà. Come possa essere utile? Ricerca completata. Finito. Finito. Lavoro, lavoro. Finito. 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 Siamo sotto attacco. Siamo sotto attacco. Finito. C'è qualcosa da fare? Certo certosino. I vostri sforzi sono inutili. Vi attende solo il buio delle profondità. C. Siamo sotto attacco. Siamo sotto attacco. Finito. Per l'onore. Cosa vuoi? Lavoro, lavoro. Continua. Ricerca completata Sì. Finito. Sì. Non posso costruire qui. Sì. Non posso costruire. Sì. Non posso costruire qui. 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 Non posso costruire qui. Ricerca completata. Finito. Sì. Ricerca completata. Cosa vuoi? Serve più legna. Ricerca completata. Ricerca. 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 L'amore. Ricerca. Comparo. Ricerca completata. C'è qualcosa da fare. Posso farlo. Presto questa terra sarà consumata dalle Maree. Preparatevi al gelido abbraccio del mare. Nessuno sopravviverà. Ndabu. Nessuno sopravviverà. Troccio unire la tua ora. Ndabu. Per l'onore. Ndabu. Finito. Ricerca completata. Non manca molto, Capoguerra. Le navi sono quasi pronte. Ndabu. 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 Sì. Ndabu. Sì. Siamo sotto attacco! Per l'olore! Ndabu. Siamo sotto attacco! Siamo sotto attacco! Siamo sotto attacco! Siamo sotto attacco. Siamo sotto attacco! Siamo sotto attacco. Per l'onore Ndabu Sì, resistete, miei guerrieri. La libertà è vicina. Sì, la fine si avvicina. La vostra morte sarà solo l'inizio. Presto, tutti quanti verranno trascinati in una tomba soltana. Sì, la fine si avvicina. Avanti! Fuggite! La marea oscura vi inghiottirà comunque. Quando si sarà levata, non potrete più nascondervi. Non so di cosa stesse parlando la strega, ma so che il nostro destino ci porterà altrove. Per ora facciamo rotta verso Kalimdor. Là scopriremo che cosa ci riserva il futuro. Per ora facciamo rotta verso Kalimdor. Per ora facciamo rotta verso Kalimdor.